Nella formella del Ghiberti la composizione si inserisce armoniosamente all'interno della cornice. La scena si svolge in uno spazio unitario e il richiamo all'antico dà luogo al bellissimo nudo di Isacco. La formella del Brunelleschi presenta soluzioni che rompono con la tradizione. Le figure in primo piano valicano i limiti della cornice e quella dell'asino occupa gran parte dello spazio, assumendo una valenza quasi provocatoria. La scena si frammenta in una serie di episodi indipendenti che esaltano la drammaticità dell'evento principale. Il sopraggiungere dell'angelo a affermare il gesto di Abramo. Il riferimento al mondo classico si risolve in una vera e propria citazione di un soggetto ellenistico, il Cavaspino, in primo piano a sinistra. Brunelleschi e Donatello a confronto. Donatello è lo schiacciato. L'invenzione dello schiacciato donatelliano sia di un rilievo ottenuto con minime variazioni di spessore rispetto al fondo è la risposta in scultura alle ricerche prospettiche del Brunelleschi. In una data molto precoce, il 1417 circa, nel bassorilievo che sta alla base del San Giorgio della chiesa di Or San Michele a Firenze, Donatello ottiene uno straordinario effetto di profondità attraverso le lievissime variazioni del modellato. L'oggetto in prospettiva alle spalle della principessa e la grotta sulla destra creano dei punti di riferimento per la composizione e focalizzano l'attenzione sul combattimento tra San Giorgio e il drago. La modulazione delle luci e delle ombre dà alla scena un effetto pittorico e atmosferico che esalta gli aspetti drammatici della narrazione. Il riferimento a modelli romani è evidente nella figura della principessa e consente inoltre di riscoprire la possibilità di rappresentare figure in movimento. La tecnica dello schiacciato viene utilizzata da Donatello anche in altre sculture realizzate con materiali diversi. Nei rilievi bronzei dell'altare del santo a Padova, eseguiti nel 1447, molti anni dopo il San Giorgio, l'artista creò delle aperture paesistiche e architettoniche grandiose. Nella guarigione del giovane posseduto dall'ira, la scena si svolge all'aperto, su un fondale architettonico complesso e scenografico. Il santo è il centro focale di ogni pannello, ma attorno a lui una folla di figure compatte pure individualmente atteggiate assiste all'evento conferendogli un'inedita coralità. Il fonte battesimale di Siena. I rilievi del fonte battesimale scusate, un attimo di defiance. I rilievi del fonte battesimale di Siena esemplificano in modo molto chiaro la novità e la potenzialità dello schiacciato donatelliano, a confronto con le esperienze di artisti coevi. I lavori iniziati nel 1416 vennero affidati al Ghiberti, ma già nel 1417 intervenne Jacopo della Quercia, che dal 27 fu il responsabile del progetto complessivo. Il fonte battesimale si caratterizza per una struttura armoniosa, arricchita da rilievi, statue e statuette in marmo e in bronzo realizzate da vari artisti. Nel rilievo del Ghiberti
raffigurante il battesimo di Cristo, le eleganti figure di matrice ancora gotica emergono decisamente rispetto al piano di fondo. Il riquadro di Donatello raffigurante il banchetto di Erode, realizzato tra il 1423 e il 27, raggiunge invece effetti di profondità straordinari. La scena principale, dominata dall'orrore degli astanti alla vista della testa del Battista, si svolge in uno spazio misurato in prospettiva dalle mattonelle del pavimento. Sullo sfondo una successione di arcate ricavate con uno sbalzo minimo moltiplica gli spazi e dilata la prospettiva, la profondità. Il senese Jacopo della Quercia, invece, pur conoscendo le regole della prospettiva e applicandole nella rappresentazione del Tempio, antepone le figure alle architetture, sovvertendo i rapporti proporzionali e conferendo ai personaggi un carattere eroico. Donatello è la fusione in bronzo a cera persa. Intorno al 1435 Donatello realizzò per Casa Medici un David bronzeo, oggi conservato al Museo del Bargello di Firenze, e questa è dall'antichità la prima statua tutta tonda in dimensioni naturali. Il richiamo all'arte antica è in primo luogo di carattere tecnico. La figura è fusa nel bronzo secondo il procedimento della cera persa. Usato nell'antichità e molto lodato dai testi romani. Su un'anima di argilla rinforzata l'artista creava un modello in cera perfettamente rifinito. L'insieme era ricoperto di un ulteriore strato di argilla fissato all'anima per mezzo di chiodi di metallo e fornito di un sistema di canali per consentire il deflusso della cera quando il modello veniva cotto in forno. Così la cera sciolta lasciava libera un'intercappedine nella quale successivamente si gettava la lega di bronzo fusa. Questa tecnica, venuta meno nel corso del Medioevo, fu riportata in auge proprio da Donatello, che se ne servì per realizzare alcune delle sue opere più alte, come il monumento equestre al Gattamelata e la Giudita di Oloferne. Nel debito del Bargello il riferimento a modelli ellenistici è evidente nella posa arcuata della figura, ma l'interpretazione di Donatello è comunque originale. I riflessi della luce sulla superficie bronzea, accuratamente lucidata, introducono infatti un elemento di irrequietezza nella figura, dal volto segnato da un lieve e inquietante sorriso. Qui vabbè c'è un approfondimento, analisi dell'opera, Giudita e Oloferne di Donatello, che possiamo anche saltare. Luca dalla Rabbia e la terracotta invetriata. Possiamo saltare anche questo. Le cantorie di Luca della Robbia e di Donatello. La cantoria, eseguita da Luca della Robbia per il Duomo di Firenze tra il 1431 e il 1438, è un esemplare magnifico dell'emergente classicismo fiorentino. L'artista, alla sua prima commissione di prestigio, appare già matura e mostra di essersi formata sull'opera di Lorenzo Ghiberti e di Nanni di Banco. Un'impalcatura architettonica composta, ritmata da copie di lesene scanalate, impagina un doppio ordine di rilievi raffiguranti scene di canto e di ballo a commento dell'ultimo salmo di David, il cui testo è riportato in lettere capitali sulle cornici della cantoria. L'opera è sempre stata oggetto di confronto con la cantoria di Donatello, eseguita poco dopo
Tra il 1433 e il 39, appendandi quella di Lucca sopra la porta della sacrestia della cattedrale destinata a ospitare un organo. Certamente alla cantare di Luca non presenta i rilievi innovativi di quella di Donatello, tuttavia nei rilievi con i punti cantori si nota una soluzione di intenso realismo e una grande sensibilità nella resa delle espressioni dei gesti. C'è chi canta, chi suona, chi ascolta, chi osserva attento e chi sembra essersi distratto, in un'atmosfera di grande eleganza che è scandita dal disegno rigoroso di cornici, mensole, lesene. E capitelli. D'altro canto Donatello ebbe la possibilità di studiare la versione di Luca della Robbia e proporre nella sua un modello alternativo, più unitario e dinamico. Donatello ha creato infatti uno spazio unitario costituito da una vera e propria galleria praticabile, definita in primo piano da coppie di colonnine aggettanti e da un fondo decorato a mosaico con tessere vitree che rivestono anche le colonne dando vita a una scultura vivacemente colorata e polimatterica. Al suo interno si svolge una tumultuosa danza di puffi, una sfrenata corsa di bambini, ora seminudi, ora paneggiati con tunica all'antica, con ghirlande in testa e riccioli scarmigliati. La composizione ha un forte sapore pagano, inusitato in un arredo sacro, non tanto per il soggetto o per i modelli di riferimento, ma soprattutto per la vitalità che la pervade. Con una straordinaria intelligenza storica, Donatello opera una sintesi tra elementi di ascendenza ellenistica, temi dell'arte tardo-romane e paleocristiana e tipologie decorative cosmatesche, quasi a dimostrare la continuità ininterrotta e la vitalità dell'esperienza classica. Approfondimento. Oreficeria sacra fiorentina, non ci interessa. Jacopo della Quercia, scultore proto-rinascimentale. Per adesso ci possiamo anche fermare qui. Ah, ma abbiamo saltato una pagina, cazzo. Lorenzo Ghiberti e le porte del Battistero di Firenze.